A Teramo entra nel vivo la campagna elettorale per le prossime elezioni amministrative. Sono numerosi i big della politica nazionale che stanno venendo in città per sostenere i candidati sindaci. Ieri è stata la volta di Mara Carfagna, presidente di Azione, per la presentazione della lista Amo te a sostegno di Antonetti. Sono molto felice di essere qui, sono felice di essere qui perché sono chiamata a sostenere un candidato sindaco di assoluto valore, estremamente qualificato, apprezzato dalla comunità di Teramo. Sono certa che se sarà eletto sindaco sarà un ottimo sindaco, un sindaco che restituirà fiducia, speranza a una città che oggi versa nell'immobilismo, che soffre del fenomeno dello spopolamento, della desertificazione del centro storico, dell'abbandono di frazioni importanti. Sono certa che lui saprà fare molto bene, a suo sostegno una squadra appassionata, coesa, unita, messa in piedi con grandi abilità e con grande capacità dal nostro Giulio Sottanelli. Oggi, sempre a sostegno di Carlo Antonetti, ha fatto tappa in città per la presentazione della lista Forza Italia con noi moderati Maurizio Gasparri, vicepresidente del Senato. Abbiamo un candidato sindaco che può raccogliere un consenso che va al di là dei confini dei partiti. Come responsabile nazionale enti locali di Forza Italia, insieme agli amici della coalizione e ai coordinatori regionali, a partire dal coordinatore regionale di Forza Italia, onorevole Nazario Pagano, abbiamo valutato varie ipotesi e questa istanza civica radicata sul territorio di un protagonista della vita teramana è sembrata essere la soluzione migliore per competere, per conquistare la guida della città. Il nome è stato indicato dalla disponibilità dell'avvocato Antonetti di essere in campo e quindi dalle riflessioni che abbiamo fatto come coalizione. Quindi, se ci sono persone di qualità, possono intorno a sé aggregare realtà che casomai in campo nazionale, in campo politico, non sono sullo stesso versante, però devo dire, è importante poi vincere e amministrare bene il territorio.